Continua l'incubo calcio scommese nel calcio italiano, dalla Serie A fino all'intero panorama professionistico. La Procura federale ha già aperto un'indagine in relazione ai flussi anomali di scommesse su alcune partite. Grossi sospetti sul segno X nella gara che si giocherà domenica prossima tra il Chievo e la Sampdoria, visto che proprio sul risultato di parità i monopoli di Stato avrebbero registrato una forte concentrazione di giocate. Dubbi e sospetti di combine però si registrano anche nel campionato di Serie B e di Rega Pro. A finire sotto la lente di ingrandimento della Procura è ancora una volta il Fondi, in relazione alla gara giocata domenica contro il Neapolis Mugnano e terminata con la vittoria della formazione campana per 3-2. Anche in questo caso a creare sospetti sarebbe stato il flusso notevole di scommesse sul 2 quale risultato finale. Il Fondi era già finito sotto indagine appena due mesi fa, in occasione della gara casalinga contro il Melfi. In quell'occasione il flusso di scommesse era concentrato sul segno X, ma alla fine vinse il Fondi 3-2, facendo di fatto sgonfiare il caso come una bolla di sapone. Questa volta il pronostico si è verificato, ma c'è anche da dire che a giocare, come spesso accade in queste sfide di fine stagione, sono le motivazioni, visto che il Fondi ha già raggiunto da un pezzo la salvezza, mentre il Neapolis è in lotta per una posizione play-off. Il Fondi, inoltre, in casa, in questa stagione ha faticato molto, mentre la squadra campana si è comportata molto meglio in trasferta. Inoltre, non possiamo non tenere presente l'elevato numero di giovani che Mr. Trillini sta mandando in campo per cercare di valorizzare il vivaio rosso-blu, facendo fare esperienza ai giovani più interessanti, cosa che, tuttavia, non bastano per riabbassare il polverone creatosi. La società, dal canto suo per ora, preferisce non commentare, ma il tono con il quale è stata accolta la notizia la dice lunga, sulla più completa estranità, alla procura federare l'ardua sentenza. La società è stata accolta.